Musica Musica Poi Basta P Enfin Ok, fermi метな Grazie. Porta, porta, porta. Sì, se ne va tutti. Solo questa. A beh, per ritorno. Giudi, portate. Tira! Bravo! I due, non si può girare. Dai, dai! Deci voce! Non cazzo, non cazzo! Non cazzo, non cazzo! Oh, ragazzi, sopra! Bravo, fuori lì, fuori lì! Per un momento, per un momento. Vai, scopo, scopo! Bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Scendi, scendi! Oh! Vai, vai, vai! Sotto! Bravo! Tornata anche a torno! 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 Sì, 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 sì. Grazie Uno alle spalle Non ti alzare troppo Non ti alzare troppo Non ti alzare troppo Calma, sono in due, calma Va bene Chiudi Chiudi Tira Bella Bella Un secondo Una palla Non ti alzare troppo Buona, buona Vai, vai, vai Sì Via di fatto Via di fatto Non lo partirà Non lo partirà Siamo Siamo Alza Alza No, no No, no Ancora In mezzo, in mezzo, in mezzo. Grazie a tutti.